Questo è il contenuto del kit. Abbiamo un gancio, un altro gancetto di questo tipo, queste viti, quindi misura grande e anche piccola, e poi dei chiodi. I pezzi sono già preforati, hanno questi buchi. Questi due pezzi sono il tetto, la casetta va qui e c'è davanti una piccola tettoia davanti al buco, quindi il pezzo più piccolo va così per fare il tetto. Sono già smussati e anche levigati, però è legno non trattato, quindi credo che prima di montarla darò una vernice. Questa è la base, sotto hanno fatto dei buchi, credo sia per il drenaggio. Retro, parte frontale. Il buco è grande 3,5 cm circa, quindi va bene per passerotti e uccelli piccoli. E questi sono i due pezzi laterali. Abbiamo uno che ha il buco e uno no, quindi quello con il buco è quello fisso sulla sinistra. Questo senza buco è quello che usiamo basculante, perché le viti andranno qui e si apre in questa maniera. Ho dato questo bel colore caldo e adesso è il momento di montare il nido. Questo è inutile, non andrà mai dentro. Ok, qua devo fare un buco e lo facciamo dopo.